Ineluttabile modalità del visibile Questo almeno, se non altro Il pensiero attraverso i miei occhi Sono qui per leggere le segnature di tutte le cose Uova di pesce e marame La marea avanzante Quello stivane rugginoso Verde moccio Azzurro, argento, ruggine Segni colorati Limiti del diafano Ma lui aggiunge Nei corpi Dunque Ne era conscio in quanto corpi Prima che in quanto colorati Come? Battendoci sopra il cranio si capisce Varcipiano Calvo eri Egli era E milionario Maestro di color che sanno Limite del diafano in Perché in? Diafano? A diafano? Se puoi farci passare attraverso le cinque dita della mano è un cancello Altrimenti è una porta Chiudi gli occhi e vedrai Stephen Chiuse gli occhi Per sentire le sue scarpe schiacciare scricchiolanti marmi e conchiglie Ci cammini attraverso comunque Io lo faccio Un passo alla volta Un brevissimo spazio di tempo Attraverso brevissimi tempi di spazio Cinque Sei Il naheinander Esattamente E questa è l'ineluttabile modalità deludibile Apri gli occhi No Gesù Se cadessi da una roccia Che strapiomba sulla sua base Cadessi attraverso il nebeneinander Ineluttabilmente Me la cavo abbastanza bene al buio La mia spada di frassino mi pende al fianco Con quella picchietta Loro fanno così I miei due piedi nelle sue scarpe Sono all'estremità delle sue gambe Nebeneinander Suona solida Creata dal maglio di Los Demiurgos Mi avvio all'eternità Lungo la spiaggia di Sandimount Crash, crack, cric, cric Monete del mare selvaggio E tutte domine desi le sa Vuoi venire a Sandimount, cavallino Maud? Il ritmo attacca, vedi Odo Un tetrametro catalettico di giambi in marcia No, al galoppo Lina Maud Apri gli occhi ora Lo farò Un momento È tutto scomparso da allora? Se li aprissi E rimanessi per sempre nel nero diafano Basta Voglio vedere se posso vedere Adesso vedo Lì Tutto il tempo senza di te E sempre sarà Nei secoli Dei secoli Grazie a tutti